Buonasera a tutti! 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 Il bello taggiorale sfiora, il bambino, il obbligo, la doppia amica, il muro fulgino, la dina fulgino, il buro stamburo, la amorello, la amorello, il mio ombrello, il mio ombrello, che si metti sotto tu, e così non ti fai il fiù. E così non ti va? Io! E così non ti va? Non ti va?